Non avrei mai pensato di gestire una spa in mezzo all'Appennino, eppure eccomi qua! Sono Katia, mi occupo di benessere da anni, ma farlo qui, dentro un bosco, è tutta un'altra cosa. Gestisco questo spazio con l'idea che rilassarsi non sia un lusso per pochi. La mia filosofia è semplice: trattamenti benessere che parlano al corpo e alla mente insieme. Con me lavorano terapeute specializzate, ognuna con il suo approccio, tutte con la stessa cura. Ogni prenotazione è privata ed ogni sessione è pensata per te. Se vuoi sapere chi siamo, seguici, te lo raccontiamo settimana per settimana.